Eccoli qua! Ciao! Anche da prof! Ciao! Si dai! Andiamo a quella! Eccoli qua! Ehi! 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 Eccoli qua! I migliori! Eccolo qua! Guardatelo qua il migliore! Eccolo qui. Vediamo quanto sono impacciati questi ragazzi con le ciascolette. Guarda che bella figura fanno le ragazze. Poco però. Dai, porta anche tu, mostra quanto sei brava. Sei che ce la facciamo. Vediamo qua gli ultimi due. Vediamo se ce la fa anche lui. Eccoli qua che ce la fanno anche loro con la neve che sta scendendo. Sto morendo. Ah per il polso? Sì. E allora non usarlo più. Lo mettiamo sul mio zaino. Meglio stare davanti a una tv a giocare PlayStation, vero? Sì. Anche vediamoci. Dopo le autografie, basta. Dopo, dopo le autografie. Però adesso niente. Niente. Tu asci. Dopo le autografie. Stai scantando. Meglio a letto ragazzi con le pantofolline di lana come gli anziani oh ecco qua uno che sa correre guarda meno male anche lei sa correre quasi luca cosa succede la sera Siamo in 37 e stiamo aspettando gli ultimi Vediamo chi arriva l'ultimo proprio dai Qua squadra di calcio parla io col tuo allenatore Vieni qua Vieni in fondo chi è che si barca almeno nella neve Ok Ok Vieni in fondo Grazie per la visione! Lo sguardo sereno e convinto di uno che sa che ha fatto il proprio dovere Chi? Dove? Quando? Come? Guarda come corre questa Che stava male ieri, era quasi moribonda e adesso è rinata per fortuna e invece qua abbiamo una faccina che conosco già, una faccina un poco triste non so se ridere, se piangere, sono stanco prof, sono stanca e dopo che altro? Meglio sciare? Sì, stra tanto Stratanto, però stamattina? Sì E' lì più contenta di camminare Allora c'è quello giallo adesso, laggiù Presentati, presentati Cristian, i vecchi contro i giovani, ai vostri posti 3, 2, 1, via! 3, via! 3, via! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Sta vincendo il prof, che bello! E uno è appena caduto Senti, non cadere ragazzi Senti, non cadere ragazzi Senti, attenti Marti, Marti, mi ho ritrovato casa, Marti E' il burro E' il burro, però E' il burro Non ce la faccio più Che sta a fare, guaglio? Che sta a te seduto là? Andiamo avanti Non riesco ad alzarmi Non ce la faccio più, come si dice? Tu te lo intendi? Non ce la faccio più Io si direi, ho quello che fa non nezza Che altro sa parlare napoletano qua? Io, Zara Vai, vai con napoletano E cosa fa? Oh, i miei occhi Alla facciamo la macchina Non lo so Che bella giornata di sole Oh, che bella giornata di sole Non mi ricordo No? Voi che lingua conoscete al te triestino? Italiano Italiano, basta? Inglese Inglese Allora, come si dice che bella giornata di sole? Good morning Good morning Buon mattino Buongiorno Good day What a wonderful good of sun Full of sun Sunny day Sunny day No sunny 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 soleggiato Vai beh, alzati Mostra come ci si solleva dalla neve Così si butta a terra Così si cade Oh, craiola vediamo che gli altri ci stanno seminando mostra come si soccorre una caduta tirandogli la neve addosso la neva chi ha detto la neva? vieni qua, due selfie manca ancora mezz'ora, andiamo non importa, mostriamo come si corre vai, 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 vai vai, vai, vai se torna il vetro? si si se rilascia vai, via va bene vai vai Grazie a tutti. Ciao! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.